Cosa ti chiede? Addio, questo qua c'è i proiettili bucati Davanti a te sulla collina e uno sulla casetta destra Riesci a cadere, a buttarti di dietro? Sì, se riesci a coprirmi dalla collina, sì Con coperto Ci sono altri scuri Ti ripingo Un altro qui Aspetta, non lo pusciare, non lo pusciare, non lo pusciare Stare here Time to earn your freedom, soldier Un altro qui Un altro qui Un altro qui Un altro qui C'è gente Arrivo Non li vedo, li pinghi? Si Uno è tipo qui Ma sta nato, vieni, vieni, se ce la fai Eh, porco dio, ma sta già lì, ma dai Si, sta da lì, lì, lì Stanno luttando Uno è sotto di te a destra Ok Conferma subito l'altro, magari l'autoress Eh, lo già me la confermai Dai, dio cane, porco dio La taglia mi sembra che si è droppata La super solo, la so la La fa una pazzia Ok Ti pusha Ma dai, zio Però va a entrare dentro Tranquillo, tranquillo Tranquillo, tranquillo Buono T'infinito No, non lo vedo Mi mette la maschera il gioco No, non lo vedo, mi mette la maschera il gioco Ah, dio cane Prova tu Ma dai, dio cane Riuscirò a comprarti Trophy system deployed C'erano ancora tre shop Sta parlando in chat di gioco, io non lo sento Uh, ci devono... Resta qui, resta qui Via, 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 via C'è uno qua, eh, occhio, eh Sì, ho visto Uno fatto Sì, è fuori E' fuori Terra Un altro Dove? Dove? Qua Ok È la finestra, lì, eh Sotto Era qua dentro Sotto Un macchino, macchino Ah, macchina da noi Bello Occhio della taglia, ragazzi Mi sta puntando Sì Quelli di dietro, noi faichiamo Vedo quelli della taglia Ti vedo Sotto Sotto Ho potuto dropparti qualcosa di odio, salto Una terra Ok Cazzo Gente dietro, che puscia la montagna Forza E' morto E' morto E' morto Dammi assalto in quel team E' morto, la safe E' morto, la safe E' morto, la safe Sto bloccato Sto bloccato Si è una best Non può, eh Non c'è una vita da media, io, raga No, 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 raga Oddio Arrivo, arrivo, dov'è? Fuori la safe Qua dietro l'albero Ciacato Sono a terra L'hanno fatto super Corri, raga Sopra Ma figa, sopra Ciacchini, lì, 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 raga Lì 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 Un'era, lì Sto muorando Sto muorando Sto muorando Una terra Metto il silenzio di tomba e puscio Blu, attento Fatti sì No, ma affatto Non l'avevo visto, quella dietro le rocce, lì No, no, raga Il team ha eliminato Sono in safe Vai davanti a me Sotto? U, raga, raga U E fa sotto Fa sotto, raga Tutto giallo Una terra Uno fatto Manca uno, Lu Bello Bello, Lu Sì, Lu Let's go 12 Minchia, Adrian Io due, zio E te Mi